E vidi, quando l'agnello sciolse il primo dei 7 sigilli, e udii il primo dei 4 esseri viventi, che diceva come con voce di tuono: Vieni. E vidi, ecco, un cavallo bianco. Colui che lo cavalcava aveva un arco, gli fu data una corona, ed egli uscì vittorioso per vincere ancora. Quando l'agnello aprì il secondo sigillo, udii il secondo essere vivente che diceva: Vieni. Allora uscì un altro cavallo, rosso fuoco. A colui che lo cavalcava fu dato potere di togliere la pace dalla terra e di far sì che si sgozzassero a vicenda, e gli fu consegnata una grande spada. Quando l'agnello aprì il terzo sigillo, udii il terzo essere vivente che diceva: Vieni. E vidi, ecco, un cavallo nero. Colui che lo cavalcava aveva una bilancia in mano, e udii come una voce in mezzo ai 4 esseri viventi che diceva: una misura di grano per un denaro e 3 misure d'orzo per un denaro. Olio e vino non siano toccati. Quando l'agnello aprì il quarto sigillo, udì la voce del quarto essere vivente che diceva: Vieni. E vidi, ecco, un cavallo verde. Colui che lo cavalcava si chiamava Morte, e gli inferi lo seguivano. Fu dato loro potere sopra un quarto della terra, per sterminare con la spada, con la fame, con la peste e con le fiere della terra. Quando l'agnello aprì il quinto sigillo, vidi sotto l'Illasim altare le anime di coloro che furono immolati a causa della parola di Dio e della testimonianza che gli avevano reso, e gridarono a gran voce: fino a quando, sovrano, tu che sei santo e veritiero, non farai giustizia e non vendicherai il nostro sangue contro gli abitanti della terra? Allora venne data a ciascuno di loro una veste candida, e fu detto loro di pazientare ancora un poco, finché fosse completo il numero dei loro compagni di servizio e dei loro fratelli, che dovevano essere uccisi come loro. E vidi, quando l'agnello aprì il sesto sigillo, e vi fu un violento terremoto. Il sole divenne nero come un sacco di crine, la luna diventò tutta simile a sangue, le stelle del cielo si abbatterono sopra la terra come un albero di fichi sbattuto dalla bufera lascia cadere i frutti non ancora maturi. Il cielo si ritirò come un rotolo che si avvolge, e tutti i monti e le isole furono smossi dal loro posto. Allora i re della terra e i grandi, i comandanti, i ricchi e i potenti, e infine ogni uomo, schiavo o libero, si nascosero tutti nelle caverne e fra le rupi dei monti, e dicevano ai monti e alle rupi: cadete sopra di noi e nascondeteci dalla faccia di colui che siede sul trono e dal ira dell'agnello, perché è venuto il grande giorno della loro ira. E chi può resistervi?